Non è che dico io che è colpa di Zaia, siccome Zaia è quello che fin dall'inizio ha detto che era merito suo se le Olimpiadi si facevano, non è che può essere merito tuo se si fanno, è colpa di un altro se poi non si fanno. È una questione di responsabilità. Va all'attacco il Partito Democratico regionale nei giorni in cui sul progetto della pista da bob di Cortina sta calando il sipario, mentre si sta alzando un polverone di ripicche e polemiche, un tutti contro tutti con i Dem che chiedono allo stesso Zaia di relazionare in aula a Palazzo Ferrofini, cominciando dai conti. Noi vorremmo sapere qualcosa, nel senso che il presidente Zaia, che pure dell'evento olimpico ha fatto una bandiera per se stesso, non ha mai coinvolto il Consiglio regionale per informarci su cosa stava avvenendo, quali decisioni erano state assunte, qual era lo stato di avanzamento del lavoro. O meglio, ci ha chiesto soltanto una volta cosa ne pensavamo quando ha chiesto al Consiglio regionale di l'autorizzazione per 85 milioni di debito. Da allora noi Zaia non l'abbiamo più visto. Ma i Dem sono in pressing anche a Roma, dove hanno chiesto al ministro allo sport Abodi di riferire in Parlamento. La questione del resto riguarda l'intero sistema paese, soprattutto all'indomani della fumata nera registrata nel corso del CDA della Fondazione Olimpica. Insomma, non si sa ancora dove finiranno le gare di slittino, bob, skeleton, 30 medaglie in tutto. Malagò, lunedì a Vicenza, aveva lasciato intendere di aver pronto un coniglio dal cilindro, ma quel coniglio ancora non si è visto, con Zaia che durante una riunione infuocata lo avrebbe definito un criceto. È davvero surreale il battibecco tra Malagò e Zaia. Qui non si tratta di criceti o di conigli, ma si tratta di istituzioni che dovrebbero fare fino in fondo il proprio dovere e che rischiano invece di aver perso il senso delle realtà non avendo visto la complessità dei problemi presenti.